Buon appetito! Buon appetito! Noi che viviamo per te Ma sei brutto eh! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Buon appetito! Porta tu una regale bellissima per l'Anna Luce Ma più piccola non ci sta La sfuglia della... Ma hai sfugliato della barba? Dobbiamo vedere la santa Una vera questione Oh lì! Mi sto chiamando lì, no! Grazie a tutti!